Cioè ragazzi guardate questo panino, doppio hamburger di carne, mo lo proviamo per voi Selvaggi bentornati in un altro video, oggi siamo a Playa de la Svistas, alle nostre spalle Los Cristianos e vi portiamo a mangiare in un posto qualcosa di buono, non ci facciamo il bagno, andiamo a mangiare Andiamo a mangiare, andiamo a mangiare Andiamo a provare uno dei migliori hamburger che ci hanno detto della zona Quindi andiamo a vedere se è vero, andiamo a provare, no Jenny? Che poi la Jenny dice, parla e fa, ma vediamo quindi se è vero o non è vero Gennaro, guarda dove ti ho portato a mangiare oggi Oggi a livello di paesaggio è forte Dobbiamo un attimo valutare il panino La consistenza, la consistenza Il nome dedos è buono, non siete interessanti Che dedos? Dedos Vi presento la tequila slash beer, molto famosa in Inghilterra È fatta con ghiaccio tritato, ghiaccio tritato, lima fresca e tequila e birra Ah, questo è fresco? Questa è per prendermi cura della vostra resacca, eh Ah, ok, grazie Quindi lo proviamo, ragazzi? Certo Eh, stiamo passando l'acrificio facciamo, eh Facciamo, facciamo E la saluta Adesso già ci hanno portato da bere, come avete visto, proviamolo Oh, a me è puzzuttata Non funziona bene la ghiaccio Possibile, vai, vai, vai Oh, è proprio fresco, è gennava la rattatella La nostra granita Rattatella, io la rattatella Ecco qua Ciao ragazzi, ci siamo La vostra doble smash è pronta Ciao ragazzi Già vi brillano gli occhi Chili, cheese, fries, piccanti Arrivo subito Già la parola fries, no? Già, capite? Come me la voglio mangiare Abbiamo le costolette, la tailandese Wow, questo è col piccante È un agro piccante Agro piccante, ok E qua le patatine con le spezie a cacune Wow Spezze cacune, c'è nato Sei sicuro cacune? No, ma mi hai detto Grazie Federica Buon appetito Grazie mille Grazie Genna, dove iniziamo? Guarda che sei parato Io non ho particolare Non ho parole, è veramente difficile Vai Genna, vai Fa maragriare, vai Stai giù così perché io non so provo pratica Ve l'avviso Ma ti stai rovinando un pannello E' bene, ma io non è che Cioè io sono bello da mangiare, no? Ragazzi guardate, guardate E che allora Buon appetito Buon appetito Buon appetito Togliamo il beef Verde Ciglie Prima un po' su beef Ciglie Ciglie Stile messicano Vai, vai Così come sta Vai, è bello Esagerate Vai, con le esagerate Vai No, così è tanto Vai, bellissimo Esagera Vai Vai Buono Gitto che hai scuso i poviti E stai mangiando tutto tu E me non mi hai lasciato niente Guarda Da tu E selvaggi Non potremmo concludere Con un bel caffè Italiano E che dite Ovviamente Tutto perfetto La vista ci sta Gennaro ci sta La compagnia Ci sta anche Caffè com'è? Buonissimo Napoletano Napoletano Quindi ragazzi Al prossimo video Gennaro che buono La prima non mi ha dato Che anche oggi abbiamo dato Per fortuna Ci troviamo sempre In posti buoni Mi sono anche disorientato Volevo andare un po' in spiaggia No? No Dobbiamo andare a lavorare Torniamo a lavorare Dopo questa bella pausa Ciao amici selvaggi Alla prossima